Gli uccidio Dicati? Janelle, che sei tu? John? Tutto il kebab là è buzzi a questo? E tu che bai? Oh, il che bai? John, che è il tempo? Come non sapessi, non c'è più che partire Il turno di vista casa che poterà mangiare la massa Che è il tardo? Che cosa? Non c'è tanto! John! Ah, tu sei? Puto, che cagliare l'aria tale! Eh, caro tetra, non c'è di merda! Che l'aria forte! C'erano che abbia detto che il drogno di scampare quel cazzo! Non è un po' di tarte, non è sicuro. Che bella cosa sarà? Un'amore che va a plato? Oh beh, solido, va a plato. Non è sicuro, è vero che tu va a plato? Che ne sapeva Luca? Max! Hey, Janelle! Che succede da Pouolfi? Che l'ai teni alla ora? Tutte va plato? Pouolfi va plato, Aymat! Pouolfi va plato! Pouolfi va plato! Où es tu?